Prima delle due corse per 3 anni, questa è riservata a femmine ed è sul miglio. 1 Coralla Pel, 2 Citro Sodina Oil, 3 Cosciana S, 4 Cima delle Selve, 5 Camiglia, 6 Cindy Caraf, seconda linea 7 Cometa LL, 8 Carina Spritz, 9 Crowning Kronos, 10 Crisallen, 11 Cara Stella. Pronostico netto in favore di Cosciana S, numero 3, Antonio Di Nardo in sediolo. Partite con Cosciana S che si porta a condurre, veloce al largo anche Cindy Caraf, lungo la corda Coralla Pel, al largo c'è Camiglia. Cosciana S mantiene la testa, all'esterno insiste però Cindy Caraf, e lungo la corda serra sotto Coralla Pel, mentre rimane al largo anche Camiglia, mentre Cometa LL è in terza posizione lungo la corda davanti a Citro Sodina Oil. 14.6.200 e quarto che se ne va in 29.6 con al largo sempre Cindy Caraf che è al sediolo della battistrada. A contatto si mantiene Coralla Pel, al largo Camiglia ora è direttamente in schiena a Cindy Caraf e si trascina Crowning Kronos. 46 per i 600 iniziali con leader la favorita Cosciana S. Seconda posizione per Coralla Pel, al largo rimane Cindy Caraf con in schiena Camiglie, quindi Crowning Kronos lungo la corda in terza posizione Cometa LL, precede Citro Sodina, poi via via tutti gli altri che sono 800 i metri percorsi in 1.1.6, mentre il chilometro se ne va in 1.17.1, non cambia nulla tatticamente, sempre Cosciana S a fare l'andatura a 500 dall'arrivo, in seconda posizione Coralla Pel, al largo generosamente Cindy Caraf, cavalli a 400 dalla conclusione, con lo scatto in terza ruota di Camiglia. Camiglia si porta per un attimo in seconda posizione, ma rientra bene lungo la corda Coralla Pel, c'è lo scatto di Crowning Kronos a centropista, ingresso addirittura d'arrivo con Coralla Pel che anticipa Crowning Kronos, mentre Cosciana S accelera. Cosciana S imprendibile nel finale, viene a vincere su Coralla Pel e Crowning Kronos che finiscono nell'ordine alle sue spalle. Quarto posto per Camigli, 1.15.2, 29.1 a chiudere. E successo mai in discussione per Cosciana S che Antonio Di Nardo porta al successo per il training di Roberto Gradi. Cosciana S a segno in percorso di testa, buon secondo posto per Coralla Pel che controlla fin sul palo Crowning Kronos. 3-1-9 i numeri della quarta corsa dall'Arcoveggio.